Un appello alla responsabilità per arrivare anche a una stretta dei focolai che tanto preoccupano in questo periodo. 4 sindaci dei capoluoghi della provincia, un presidente della regione che fanno appello affinché non si possa andare in zona gialla, ancor peggio in zona rossa. L'appello appunto di responsabilità che l'abbiamo ascoltato in questi giorni da Massimiliano Fedriga e più volte ribadito anche dai primi cittadini. E di primo cittadino noi oggi ci troviamo a parlare nella sua casa, possiamo dire, il sindaco Pietro Fontanini. Buonasera, grazie per essere venuto a questa trasmissione di Screenshot che oggi non la facciamo direttamente nella nostra sede di Telefriuli, ma la facciamo qui con lei. Benvenuti nella sala, nello studio del sindaco del comune di Udine. Allora sindaco, ho parlato di atto di responsabilità che devono avere i manifestanti. Ne avevamo parlato anche nel corso di un telegiornale di cui era stato ospite nel fine settimana, direttamente dai microfoni di Telefriuli, in anteprima rispetto ad altri. Lei aveva detto: inviterò a fare come sta facendo di piazza a Trieste, niente manifestazioni in questa nostra Piazza Libertà come in Piazza Unità, ma da altre parti. Un invito insomma a poter manifestare, senza nulla togliere la libertà di farlo, da altre parti. Oggi c'è stato il primo comitato per ordine e la sicurezza con il prefetto Marchesiello. Se ci può dare un ragguaglio, insomma, di com'è andata. Sì, oggi abbiamo fatto questo incontro con i responsabili dell'ordine pubblico, che è il questore in primis, e c'erano anche i carabinieri e la Guardia di Finanza, per valutare un po' la situazione. Udine non è come Trieste, non abbiamo per fortuna questo indice di diffusione del coronavirus alto come ce l'ha la città di Trieste, e anche per fortuna devo dire che i cittadini di Udine sono molto più vaccinati che non i cittadini di Trieste. Questo è un segno di maturità. Io faccio i complimenti ai miei concittadini perché si sentono responsabili di fronte a una situazione che è ancora purtroppo presente con questo coronavirus. E sappiamo che l'arma più efficace per bloccarlo è proprio il vaccino, vaccinarsi. E lo dimostrano in pratica i numeri, perché purtroppo coloro che sono oggetto di grossi interventi in terapia intensiva sono soprattutto persone che non si sono vaccinate. Allora la prima cosa è convincere ancora chi non è convinto di andare a vaccinarsi, perché questo è un metodo senz'altro che funziona per contenere questo coronavirus. Per quanto riguarda le manifestazioni pubbliche, la città è aperta, nessuno ha così demonizzato coloro che fanno manifestazioni perché c'è libertà di pensiero, però si chiede responsabilità. Responsabilità che vuol dire non entrare forse nel centro della città, in particolare in Piazza Libertà, che è una piazza molto piccola, ha dei dislivelli, c'è un terrapieno e poi la piazza vera e propria, e quindi ci sono situazioni che potrebbero essere anche pericolose per coloro che sono lì a manifestare, a dire la loro. Allora il mio invito è, magari i cortei potrebbero fermarsi in piazza Primo Maggio, che è una piazza molto più ampia, molto più accogliente rispetto a Piazza Libertà. O se no, se vogliono proprio entrare nel centro della città, Piazza 20 Settembre. Questi sono i due luoghi vocati, secondo me, per fare le manifestazioni di protesta. Questo eviterebbe gli assembramenti che si possono creare all'interno di Piazza Libertà, tenendo anche conto che ci stiamo preparando, sindaco, al Natale. Immaginiamo che gli addobbi, ne abbiamo visti passeggiando per Udine, ci saranno anche in questa bellissima piazza. Sì, ci saranno degli addobbi, ci saranno delle strutture dedicate al Natale, e poi ricordiamo che i commercianti in questo periodo sperano di fare un po' di affari, perché è stata magra il 2020, il 2021 c'è stata una ripresa, ma ancora i commercianti non hanno raggiunto quel livello di fatturato che li permette a loro di guardare con serenità al futuro. Quindi se andiamo anche a comprimere un po' l'attività commerciale, non facciamo il bene della città, e soprattutto per chi lavora nei negozi della città e che si aspetta proprio durante le vacanze natalizie di fare qualche affare di più. Ecco, voi avete iniziato insomma, a parlare con il prefetto, l'abbiamo visto anche con il servizio mandato in onda nel corso del nostro telegiornale con intervista direttamente al rappresentante del governo Marchesiello, e il vostro è un invito, diciamo. Per adesso è un invito, però se dovesse verificarsi quello che si è verificato a Trieste, cioè un aumento
dei casi di coronavirus, quindi di persone infettate con coronavirus, anch'io prenderò dei provvedimenti proprio per tutelare la salute dei cittadini. Il sindaco ha questa facoltà che è prevista dalla Costituzione, siccome molti richiamano giustamente la Costituzione per quanto riguarda la libertà del pensiero, delle manifestazioni, anche il sindaco richiama la Costituzione perché il sindaco è responsabile della salute pubblica dei suoi cittadini e quindi se dovessero verificarsi dei casi che vanno oltre quello che è in pratica una situazione contenuta, io prenderò dei provvedimenti quindi per tutelare, ripeto, la salute di tutti i cittadini di Udine. Ecco, oltre però il problema è che lei potrebbe anche fare un'ordinanza del genere per poter tutelare, il problema è controllare direttamente anche queste persone che non utilizzano magari la mascherina. Sì. E lì avete un po' le mani legate. Abbiamo abbiamo le mani legate perché non ci sono delle norme di legge che prevedono delle sanzioni per chi non indossa la mascherina in determinate situazioni. Per adesso ci sono solo provvedimenti, se dovessimo entrare nella zona gialla, ad esempio che non si può stare più di 4 seduti su un tavolo, che bisogna coprirsi con la mascherina quando si entra nei locali pubblici, sono queste le regole che funzionano nella zona gialla. Ma io spero di non entrare in questa situazione perché veramente perché si sta un attimo a poi passare dalla zona gialla alla zona rossa, zona abbiamo rossa, capito insomma questi 2 anni. Sappiamo cosa vuol dire zona rossa, sappiamo cosa vuol dire bloccare tutto, tutti a casa, tutti bloccati, sono scenari veramente terribili per qualsiasi situazione, per qualsiasi città. Ecco, quindi lei, diciamo, potremmo dire che lei tende un po' la mano oggi ai manifestanti, nel senso, non fraintenda, ma tendere nel senso, il suo è un invito, cerchiamo di essere responsabili, non vuole arrivare a uno scontro. No, non voglio arrivare allo scontro, non voglio nemmeno dare pretesti per degli scontri. Io accetto il dissenso, non lo condivido perché il mio atteggiamento è molto più propenso alla vaccinazione, so che la scienza ci ha dato in mano uno strumento per combattere il coronavirus e dobbiamo usarlo, però chi non la pensa così è libero di farlo, però stia attento, rispetti gli altri, rispetti la maggioranza, perché qui siamo veramente di fronte a una maggioranza di cittadini che si sono vaccinati e che vogliono essere tutelati e sicuri nel girare in città e non rischiare di prendere il coronavirus. In questa puntata di Screenshot ovviamente parleremo un po' di tutto, Sindaco, dei vari temi della città, non solo per quanto riguarda la questione del Green Pass, però è ovvio che ricomincia un po' questo discorso sulla questione dei vaccini. E le chiedo, il Green Pass secondo lei è stato uno strumento fondamentale per cercare di riaprire? Volevo capire un po' la sua situazione, la sua personale opinione. Ma il Green Pass è stato uno strumento per incentivare le vaccinazioni, perché molte persone piuttosto che fare i tamponi un giorno sì un giorno no, hanno deciso di vaccinarsi. Questo è stato il motivo. Adesso io non dico che il Green Pass è la misura giusta che ci tutela al 100%, è uno strumento che aiuta ad andare verso una situazione di controllo e di arginatura di questa diffusione del coronavirus. Però la misura più efficace è senz'altro il vaccino, vaccinarsi. Ecco, le chiedo proprio a questo proposito, no? Perché qualcuno, anche parlando con i nostri telespettatori, direttamente quando ci arrivano i messaggi, lo capiamo anche dal loro tipo di sentimento, qualcuno dice ma non era meglio a questo punto fare il vaccino obbligatorio piuttosto che arrivare a questo tipo di soluzione. Lei che tipo di pensiero si è fatto? Avrebbe fatto anche lei magari reso obbligatorio il vaccino piuttosto che arrivare a uno strumento che colpisce direttamente il lavoro? No, io penso invece che bisogna convincere le persone, non sono per le obbligatorietà, qua non siamo di fronte ai TSO che purtroppo i sindaci devono ogni tanto fare perché le persone non capiscono o non hanno la facoltà di comprendere. Io spero e credo nell'intelligenza delle persone, quindi faccio appello all'intelligenza delle persone affinché adottino queste misure di prevenzione come la vaccinazione che scientificamente stanno funzionando, lo dicono gli scienziati, ma soprattutto lo dicono i risultati, le cose oggettive su cui non si può discutere perché sono dati certi. Su questo tutti dovremmo metterci di fronte a questi dati e convincerci insomma, della valenza che danno i vaccini per fronteggiare il coronavirus. Quando ho sentito Federica che lanciava
qualche invettiva nei confronti dei pagliacci da tastiera, chiamiamoli così. Io non voglio chiamarli pagliacci, anche se qualcuno scrive strafalcioni, per non dire cose esagerate su questi commenti all'interno di Facebook. Bisogna essere un po' più moderati, anche più attenti nell'esprimersi, perché non siamo tutti scienziati, dobbiamo fidarci di chi ha studiato, di chi ha sperimentato e soprattutto ci ha dato già dei risultati oggettivi. Senta Sindaco, affrontiamo gli altri temi che riguardano il suo comune e partirei dalla questione dell'ambiente. Il tema dell'ambiente è molto caldo in questi giorni anche per la questione insomma, della lotta al cambiamento climatico. C'è stata appunto la mega riunione a Glasgow in cui oggi una delle notizie è che le principali aziende mondiali stanzieranno 450 miliardi di euro per le emissioni zero. Non chiedo il suo parere perché mi pare abbastanza scontato che lei possa essere a favore, ma nel vostro piccolo, tra virgolette, a Udine, cosa avete fatto per l'ambiente in questi anni? Cosa cercherete di fare anche per chi ci ascolta, ambientalista e non, perché alla fine questa, diciamo, la filosofia green è diventata un sentore comune, possiamo dire. Beh, senz'altro tentare di diminuire l'anidride carbonica nell'atmosfera. E qual è lo strumento per diminuire l'anidride carbonica? Piantare piante. E io sono promotore degli orti urbani, ho colto questa occasione che una società del gruppo, in pratica dell'Eni, sta portando avanti e ho fatto un protocollo d'intesa, adesso arriveremo ha proprio il contratto definitivo per piantare 5.000 piante in prossimità in pratica del centro abitato, anzi in mezzo alle case. Sto parlando della zona di via Riccardo Di Giusto, abbiamo dei terreni di proprietà del comune che saranno, fino adesso erano coltivati, alcuni erano a verde nel senso di prato, adesso lì piantumeremo 5.000 piante perché vogliamo creare questi boschi urbani. Un'altra zona che sarà oggetto di questo intervento è l'ex caserma Piave, che è un'area abbandonata, un po' inquinata. Anche lì siamo a ridosso dell'ex AFAU, metteremo a dimora migliaia di piante. Quindi creare dei polmoni all'interno della città di alberi, quindi di verde, che riescano ad assorbire l'anidride carbonica e quindi dare un risultato positivo all'atmosfera. Perché questa è la sfida che tutti ci chiedono. Meno emissioni e soprattutto anche cercare di migliorare la qualità dell'atmosfera portando sempre più vicino ai centri abitati alberi, piante che hanno la funzione di assorbire l'anidride carbonica e quindi sanificare un po' l'atmosfera. Allora, Sindaco, noi andiamo in pubblicità, Gian Domenico Ricci che ci segue può inquadrare lo stemma della città di Udine e andiamo reclam. Bentornati a tutti gli ascoltatori e telespettatori di Screenshot, qui oggi Palazzo De Ronco, studio del Sindaco Fontanini che è qui al mio fianco, ospiti da lui, questa volta non è ospite noi a Telefriuli, per questa puntata di Screenshot parliamo di tutto un po', abbiamo parlato di quanto è successo oggi col primo comitato dell'ordine e sicurezza in cui è stato deciso sostanzialmente un avvio per invitare i manifestanti ad andare in piazza Primo Maggio, evitando così le zone più sensibili della città che verranno anche addobbate, anzi lo sono già per Natale, evitando così assembramenti, evitando così i focolai, perché sennò il rischio è della zona gialla o arrivare addirittura peggio in zona rossa. Questo sarebbe un grave problema per tutta l'economia friulana. E parliamo anche di altri temi, Sindaco, abbiamo parlato di ambiente. A proposito di ambiente, abbiamo letto che continuano queste proteste per il tempio crematorio a Paderno, però l'avvio va avanti, cioè è avviata la strada, no? Per certo, è avviata la strada perché questo impianto. Perché noi abbiamo un impianto ormai obsoleto, vecchio, che si trova nel cimitero di San Vito. Abbiamo scelto Paderno perché a San Vito è difficile installare un nuovo impianto, non ci sono gli spazi.
Poi a San Vito c'è anche la casa del commiato che non è utilizzata e quindi si creerà in pratica una sinergia con questa realtà già costruita dal comune che ha speso quasi 300.000 euro e il nuovo impianto, il tempio crematorio per in pratica questa nuova tipologia che sta aumentando moltissimo perché molte persone chiedono la cremazione dei propri cari e quindi dobbiamo prepararci a questo aumento di domanda e con questo nuovo impianto senz'altro saremo in grado di soddisfare la domanda dei cittadini di Udine. Tengo a precisare che questo impianto ha dei benefici per chi è residente in città che pagherà molto di meno di chi è fuori città. Qualcuno dice che ci sarà il commercio delle salme, invece non è vero, perché per fortuna in provincia di Udine ce ne sono già altri due, uno si trova a Gemona e uno si trova a Cervignano, quindi Udine svolgerà la sua funzione per quanto riguarda la città e l'immediato Interland, quindi per questo tipo di servizio. E daremo senz'altro maggiori garanzie per quanto riguarda l'inquinamento atmosferico, perché purtroppo l'impianto attuale è oggetto continuamente di manutenzione perché purtroppo non funziona molto bene, quindi dobbiamo realizzare un nuovo impianto, abbiamo già avuto diffide da parte dell'ARPA a creare un nuovo impianto per dare maggiore sicurezza a chi abita nelle vicinanze di questi impianti. Se questo progetto va avanti c'è un altro progetto invece che certo è stato avviato ed è decollato, però magari in questo momento è diciamo, un po' congelato per le dimissioni direttamente del suo presidente. Parlo della NET, parlo del presidente Raggi, insomma, che immagino l'abbia colpito anche lei, insomma, si è rimasto un po' colpito da quanto è successo. Voi avete trovato già la soluzione, presidente Luisa De Marco, che ha avuto un'esperienza in fiera. Questa sarà la soluzione giusta anche per convincere quei sindaci della Bassa che alla fine non rientrano nel CDA ancora? Ma senz'altro rientreranno perché abbiamo convocato un'assemblea per il 12 di questo mese in cui aspettiamo l'indicazione dei sindaci, di alcuni sindaci della Bassa, anzi di tutti i sindaci della Bassa, che sono quelli di centrodestra e quelli di centrosinistra, che dovranno indicare altri due nomi per arrivare alla composizione di 5 componenti del CDA. Io spero che i sindaci, tra virgolette, ribelli, come qualcuno li ha definiti, accolgono questo invito mio, ma di tutti anche i sindaci, perché NET è una bellissima realtà, sono 58 i soci, oltre al comune di Udine, che vanno da Muggia fino alla Tisana, per dire comuni del nostro territorio, e anche a divenire un gestore unico in tutta l'ex provincia di Udine. Attualmente ci sono 2 gestori, c'è la NET che è la maggioranza e poi c'è T2000 che è un'altra società che fa la gestione della raccolta dei rifiuti. NET è chiamata a svolgere ulteriori servizi, non solo qui in città con questa rivoluzione che abbiamo fatto con la raccolta differenziata spinta, perché siamo convinti anche in questo modo di dare un contributo all'ambiente. Siccome stiamo parlando molto di ambiente, senz'altro differenziare i rifiuti permette di recuperare gran parte di questi rifiuti e soprattutto di andare verso una responsabilizzazione, una gestione di un settore delicato come il rifiuto che va gestito correttamente per non creare danni ambientali. Dall'opposizione però spesso le chiedono quanto è il costo del servizio della NET. Sì, diteci qual è il costo per capire dopo qual è la ricaduta. L'abbiamo detto tante volte qual è il costo, non c'è nessun aumento di costo, siamo nei parametri che avevamo indicato, siamo in stabilità, la tariffa del raccolta dei rifiuti a Udine è tra le più basse d'Italia, io spero di mantenere questo livello, non c'è assolutamente nessuna prospettiva di squassare i conti della NET, ma anzi di migliorarli, perché ripeto, con la raccolta differenziata si possono fare anche dei risparmi significativi, anche a livello economico, oltre che ambientale. Senta, una sfida difficile, immagino, una tra le sfide più difficili che magari può essersi trovato, sappiamo anche dalla mediazione di qualche parlamentare, amico, insomma suo collega, è la questione dei passaggi a livello di Udine. Sì, e rimangono lì, cioè, se ne parla ormai da anni e anni, il suo predecessore per 2 mandati non ce l'ha fatta, non vorrà finire anche lei, insomma, che non si riesce a eliminare questi passaggi a livello. Bisogna eliminarli perché quella tratta lì può essere eliminata, c'è l'alternativa, c'è il passante esterno alla città che permette di far passare tutti i treni esternamente per andare su
verso nord, verso la Pontebana, insomma la grande linea ferroviaria. Adesso attualmente tutti i merci passano già esternamente alla città, mancano i passeggeri, i treni passeggeri, e qui bisogna che RFI, che ha la responsabilità della rete ferroviaria, faccia uno sforzo di 150 milioni per realizzare in pratica il raddoppio del passante. Questa è la richiesta che stiamo facendo tutti, penso che siano tutti d'accordo, da sinistra a destra, di fare questo lavoro. Speriamo che a Roma ci ascoltino, ci sono così segnali positivi, però ancora una decisione per stanziare questi 150 milioni non è stata presa. Intanto si stanno utilizzando 50 milioni per ammodernizzare la stazione ferroviaria di Udine, però mancano, ripeto, altri soldi per realizzare questo passante esterno in maniera completa per far passare tutti i treni e quindi abolire questo tratto di linea che va dalla stazione ferroviaria di Udine al bivio Vatte e quindi permettere poi di abolire i passaggi a livello. Da quando è stato fatto il posto di polizia locale in Borgo Stazione, la situazione per lei è migliorata? Ma bisogna chiedere ai cittadini, io ho qualche sensazione di sì, perché ho avuto qualche segnale positivo, la gente è contenta di questa presenza delle forze dell'ordine, stiamo cercando di fare qualcos'altro? Di arginare, sì, dobbiamo arginare di più la diffusione purtroppo della droga e anche di comportamenti non consoni, insomma, alla storia di questa parte della città, da parte di qualcuno che alza il gomito, qualcuno che non rispetta gli orari, sono tutte cose che dobbiamo essere incisivi, sanzionare con forza e anche qui chiedo sempre l'aiuto alle forze dell'ordine dello Stato perché non bastano gli agenti della polizia locale, ci vuole anche carabinieri, polizia di Stato, guardia di finanza che ci aiutino a far rispettare le regole a persone che forse non sono abituate, non so nemmeno io, qualcuno chiaramente vuole delinquere perché lo spazio della droga è ancora presente in questa parte della città e dobbiamo bloccare questo spazio, dobbiamo per i giovani, per il futuro, per il bene della città di Udine, dobbiamo arginare questi fenomeni. Le chiedo le ultime due cose più strettamente politiche, e come spesso di consuetudine lo faccio anche durante le trasmissioni quando ho un ospite dal punto di vista di stampo politico. Si sente più vicino a quella Lega di Giorgetti e Federica o alla Lega di Salvini? Ma adesso ho sentito che ha aggiunto anche Federica a Giorgetti. Ma l'ho aggiunto così perché mi pare di vederlo molto più su alcune idee di stampo centrista, insomma, ecco, rispetto a quelle di Salvini. Io avevo già confessato in una precedente trasmissione di essere amico di Giorgetti perché ci conosciamo da tanti anni e quindi condivido un po' le sue posizioni e le sue indicazioni per quanto riguarda il futuro di questo movimento, la Lega Nord. L'ultima cosa che le chiedo, se ci fosse una lista del Presidente per le regionali, sarebbe una buona lista? Io penso di sì, l'ha fatto il Veneto. Ma lei continuerebbe a riconoscersi nella Lega o anche in questa lista del Presidente? Ma io mi riconosco nella Lega, la mia storia è della Lega, non ho nessuna intenzione di cambiare partito, io resto fedele a quelle che sono le mie origini politiche e voglio chiudere la mia carriera politica rimanendo coerente. Non ho l'abitudine di cambiare e di seguire in pratica le opportunità che qualcuno pensa di cogliere. La coerenza paga di più. Io ho la soddisfazione di aver partecipato a moltissime competizioni elettorali e di aver quasi sempre vinto, anzi sempre vinto, quindi sono contento di questo, probabilmente anche perché la gente conosce la mia coerenza. Continuerà a concorrere allora? Sì, sì. Grazie Sindaco per aver partecipato a Screenshot, appuntamento a domani con Daniele Micoluz e noi invece ci rivediamo venerdì, grazie, arrivederci.